Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del leone o ascendente leone. Andiamo a vedere quale porta ti si sta per aprire. Video sempre valido dal momento in cui lo guardi. Allora, vediamo. Partiamo con l'oracolo delle porte. Leone, quale porta ti si sta per aprire? Qua c'è qualcosa che era in sospeso, c'è una porta chiusa, sta per aprirsi una porta chiusa. Questa carta, quello che dice questa carta parla molto di fiducia in se stessi, sicurezza in se stessi, fiducia nella vita, fede nella vita, no? È come se mi arrivasse questa cosa, è come se abbiamo avuto poca fede o comunque sia a volte l'abbiamo persa. Perché la chiave per aprire questa porta ce l'hai tu e si chiama fede. Qualcosa in cui magari hai tergiversato sulla fede, in cui la mente ha preso il sopravvento. Ecco, stanno puntando l'attenzione su questo aspetto qui. Vediamo adesso come sta l'energia rispetto a questa porta chiusa. Cioè, come se quella carta mi parlasse di questo. Dipende solo dalla tua fede, quanta fede hai. Vediamo cosa mi dicono questi altri. L'energia rispetto a questa porta. Il vento cambia direzione. Sta cambiando direzione il vento, cioè ci sarà una nuova vita. Allora, rispetto a quelle circostanze in cui hai avuto poca fede, o non ti sei sentita abbastanza o abbastanza, sì. Rispetto a una porta chiusa, il vento cambia direzione, la porta si apre per una nuova vita. Vediamo un po', mettiamocela qua, questa, l'hai immaginata tanto, vedi? Vediamo, allora, mettiamoci questa. Cosa ci dicono questi altri oracoli su questa porta che si apre? Idee e progetti, la creatività è la chiave del tuo successo, falla splendere. Questa carta mi parla di progetti. Magari laddove le situazioni erano chiuse, o c'era una situazione chiusa, il vento cambia direzione portandoti una nuova vita o portandoti nuove idee. Magari ti sei sentito un po' sottotono ultimamente, arriveranno idee o dei progetti. La creatività, cos'è la creatività? Sono intuizioni, sono la chiave della vita che ti fa passare da una situazione, mi viene in spagnolo, aburrimiento, cioè di noia o di stanchezza, e la creatività ti accende l'esistenza. E quindi ci sarà un'idea o un progetto o qualcosa che cambierà lo stato delle cose, una nuova vita. La porta che ti si sta per aprire riguarda un'idea o dei progetti che ti danno una nuova vita o un progetto. Vediamo un po', magari era chiusa da un po', anche ti dà maggiore fiducia in te stessa, in te stesso questa cosa. Cosa ci raccontano i tarocchi in merito alla porta che si apre per te? Regina di bastoni, qua ci sei tu, vedi l'autostima, cioè l'autostima, la fede in te, la fede nella tua creatività. La regina di bastoni è leadership, creatività, visione. È su questo aspetto qui che si apre la porta, sulla tua creatività, sulla tua visione, su quell'aspetto di fuoco, no? Energico. Il 9 di coppe. Guarda, la porta che si apre ti farà sentire talmente bene come se si realizzasse un desiderio. Il 9 di coppe è la soddisfazione piena, raggiungerai una soddisfazione. O per un'idea che ti arriva per un progetto e si apre la porta, oppure qualcosa che ti arriva, idee, progetti, o uno stato di benessere proprio naturale, un raggiungimento di un obiettivo, le coppe sono tutte piene, me le godo finalmente. Quindi il vento cambia direzione in funzione di un pieno godimento o un desiderio che si realizza, qualcosa che si realizza che ti fa cambiare vita e ti dà pagamento.
anche un trasferimento può essere, 6 di spade. Un trasferimento, guarda, arriva qualcosa che ti dà una soddisfazione importante e genera un transito emotivo. Cosa vuol dire? Arriva qualcosa che apre la porta, magari stai vivendo una condizione di noia o di apatia o qualcosa che non eri contenta o contento, bene, che ti faceva un po' sfiduciare in te stessa o in te stesso, bene, arriva un piccolo desiderio, qualcosa di importante che ti fa cambiare vita, determinando un transito emotivo spirituale. Quindi da che il 6 di spade viene dopo il 5 di spade, che sono tensioni, conflitti, eccetera, eccetera, anche autosabotaggio. E il 6 di spade in questo caso mi parla di un transito che farai verso acque tranquille, quindi qualcosa che si realizza, può essere un piccolo viaggio, un piccolo spostamento, anche un trasferimento, un cambio di luogo a livello lavorativo, qualcosa che ti dà maggiore creatività. Quindi, questo è il senso. Ti vedo contenta, 10 di spade, certo. È finita una tappa molto dolorosa per te, ti allontani da una tappa molto, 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 molto dolorosa, che è servita per quanto doveva essere, a farti fare il viaggio ctonio sotterraneo con le emozioni. Adesso ti vedo in pole position. Su queste idee e progetti, ancora facciamo le specifiche con il 6 di spade. La giustizia. Imperatrice. Là là, 6 di bastoni, sta arrivando qualcosa che ti fa esplodere tutto. Allora, c'è un transito qua, che vuol dire un passaggio di stato emotivo o anche una situazione, uno spostamento voluto per giustizia divina, per grazia divina, anche qualcosa, vince anche qualcosa di legale, se questo è il tuo caso. E l'imperatrice ha a che fare con la creatività. Qua io vedo che per giustizia trionfi con l'imperatrice, mi ribadisce il trionfo con il 6 di bastoni, in dei progetti. Trionfi in dei progetti che ti appagano da un punto di vista totale. C'è la realizzazione di un desiderio, di un progetto, di qualcosa, o l'inizio di un progetto che ti darà molta soddisfazione economica a lungo termine o prosperità a lungo termine, proprio perché la giustizia mi parla che hai seminato bene dentro di te. Ciò che semini raccoglie la giustizia, no? Sono i risultati del karma. Ecco, è come se avessi adempiuto a un certo karma e adesso fossi pronta a esplodere. Quindi ci sono delle notizie o una piccola soddisfazione personale, qualcosa di tuo che ti arriva come un fuoco da dentro, ti porta a una nuova vita che ti farà realizzare prosperità e guadagni. Allora, io non lo so se adesso, in questi prossimi giorni, arriva proprio questa cosa. Io ti vedo realizzata, soddisfatta o soddisfatto. Questo porta a un cambio emozionale che ti porterà poi poco dopo oppure per molti di voi è già in atto questa cosa, cioè succede allo stesso momento, perché me l'hanno messe dopo queste carte, mi spiego, mi hanno messo prima di tutto la carta della transizione, cioè c'è il passaggio, prima stai bene e quindi attrai abbondanza, questo è come se ti riprendessi da un periodo un po' annoiato, di noia, di mancanza di fede in te stesso, di fiducia in te stesso. Arriva qualcosa che ti fa felice con 9 di coppe, sai, un colpo di coda, boom, quella cosa che ti riprendi, e poi questo transito, questo spostamento, che può essere o un viaggio fisico o un viaggio di coscienza, porta a qualcosa che darà riconoscimenti e meriti sul piano esterno. Quindi sarai amato, amato, riconosciuto, riconosciuto per quanto riguarda le situazioni di idee e progetti. Può anche essere un trasferimento di lavoro che porta a maggiore riconoscimento, anzi non maggiore, totale riconoscimento per quanto riguarda le situazioni anche esterne della tua creatività. Sì. Ok, vediamo un po' cosa ti dicono questi altri oracoli. La tormenta è finita, tutti gli uragani arrivano al loro fine. Mi dice che è passato un momento particolare di tormento, di la porta chiusa, no? Tutto vedevi chiuso. Arriva alla fine. Arrivano alla fine questi uragani, o quel tormento.
Bellissimo, stelle, puoi manifestare tutti i tuoi desideri. Questa è una stesa bomba. Da un momento di tormento, di oscurità, tu desideri, tu realizzi un desiderio o più desideri. Ti ripeto, non lo so se proprio in questi prossimissimi giorni qua c'è un trasferimento, un'uscita da una situazione di tensione grazie a una tua ripresa e poi successo e prosperità riconosciuti all'esterno. Wow, vediamo cosa ti dicono queste altre. La volontà, io credo che abbia a che fare soprattutto con una tua ripresa psicofisica. Mia nonna diceva volere e potere. E che cos'è la magia se non un atto di volontà coscientemente indirizzato? Infatti, realizzazione dei propri progetti, e qua abbiamo progetti, quindi si realizzano dei progetti. Si libero da schemi mentali, apriti al nuovo, usa il coraggio e la volontà, sei benedetto con la conoscenza della legge cosmica. Poi fatemi sapere perché è molto bella questa stesa. Realizzi un desiderio, ma non solo, c'è un riconoscimento pubblico, l'imperatrice 6 di bastoni, per dei progetti o un nuovo lavoro o qualcosa. Se non c'è lavoro, io qua vedo che ti sposti e c'è la firma di contratti. La giustizia firma di contratti a tuo favore. Firma di contratto di un lavoro che ti dà molta prosperità, anche riconoscimento delle tue doti, delle tue capacità e dei tuoi talenti. È una stesa bellissima, dopo tanto e poi arriva questa bellezza. Va bene, ragazzi miei ragazzi, non aggiungo nient'altro, mi raccomando, guardate sempre il vostro segno zodiacale per il mese corrente, l'oroscopo del mese corrente, va bene? Ok, detto questo ti abbraccio, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.